1-5 prima Ti sei proprio innamorato di artigiani liguri te, di fabbri Come tu, del tuo geno No, come sei, ma no, geloso Geloso io, ma se che vorrei Comunque Jason, a parte di essere un ottimo chimico, è anche un ottimo artigiano E anzi, se non fosse per lui Senti che musica, senti che melodia, guarda che bello Poi è possibile spiegare questo drago in quello battuto Questo drago? Eh, pure battuto Sai cosa senti? Per spaventare il tuo Jason, wow, wow, mangio Comunque a parte che in tutti questi giorni, buone mio, bucissimo, ci siamo pure divertiti E abbiamo fatto pure pari per Dio Abbiamo fatto il parapetto, tu hai fatto il parapetto Io sono rimasto appeso con un salame a 400 metri d'altezza Con questo, sei avuto un insegnante attaccato alla schiena con un tuo moschettone che mi spingeva sulla schiena E mi aveva buttato come un salame Madonna, ma sei noioso Ah, sono anche noioso, ah, sono anche noioso E capi, sono noioso? Dizio che sono noioso Lei tanto c'è il suo Jason, che te ne frega a lei di papà? Tanto c'è il tuo Jason, no? Dov'è il problema? Quale problema è? Non ce n'ha il problema Sai che faccio per dimenticare? Mi bevo una bella birra Ambrata, cara Certo che è un brata, ora l'apro e me la bevo alla salute tua Ah, e te la bevi tutta tu? Ma allora sei coetina Almeno bevo anch'io, scusa, eh Ti sembra giusto? E allora bevi anche tu Quante ne hai prese, pa? Io? Un po' Così ci obblichiamo, non si sa mai Sorridiamo alla vita E a parte che poi mi devi spiegare tutta sta roba che hai comprato, papà Tu lo sai che io sono indeciso, no? Non sapevo cosa scegliere, mi piacevano tutte L'acqua parte tutte Sei proprio un testone Quando tu c'hai il tuo gesto, a che te ne frega a te Tuca qua Senti qua Tuca qua Perché sono una donna io? Ah, mo' perché c'entrano solo le donne queste cose? Queste cose sono cose di femmine Come mi hai toccato? Beh, devo dire modernizzati, te lo devo dire Se mi dici modernizzati è una gragnata, lo sai, eh? Allora Eh, però è bello, morbido È un testuto ecologico Abbiamo inventato io e Jason, su a Boston È innovativo E' innovativo E' be', papà, vedi tu ti dice Jason, eh? Perché? Perché io e Jason? Ci sposiamo ? Cinric? ? ? ? ? ? Grazie a tutti.